Ma come le si scendono? Eh si si riprendete La sole? No no Ma non c'ero io Si ma allora che c'hanno dentro alcune? Ma non lo so Guarda i disegni dei tentacoli L'impressione Si Sono quelli che c'hanno un prodotto che fa male Ma queste qui non fanno niente Come no Guarda questa c'ha i tentacoli sotto Questi qui non pizzicano Capito? Ah no, questa no Questa si, vedi? Lo vedi? Che c'ha Le pelucche Guarda qui c'ha qualcosa Vieni Vieni Che carina Che carina Vedi come si sposta? C'è con questo movimento del cappello Chissà Chissà se decido la direzione L'uomo Hai visto la stella? Nooo Non lo so dire? Si si Non lo so Non lo so Guarda qui Guarda qui Guarda qui